Uno, andiamo, cento, rotto, sinistra, quattro, venti, destra, tre, cinquanta, chicane, entri a destra, cento muove, in fondo, per destra, tre, più, subito, attenzione, brutta, rotta, sinistra, due, meno, due, meno, per destra, tre, apre, molto rotto, diventa quattro, cinquanta, compressione, stai a sinistra, rotto, sinistra, quattro, taglia, per destra, due, subito, subito, inversione, sinistra, subito, inversione, 150, stai al centro, sinistra, quattro, per sinistra, tre, sporca, taglia, cinquanta,